Sì, sì, ognuno ti fa il piattino. Questo tu metto da parte, che è il tuo, eh? Mettelo là, tata, salute. Buona Pasqua, la salute, arriva la femmini. Forever and ever. Buona Pasqua, cin cin, bene, tata. Cin cin, buona Pasqua, cin cin, buona Pasqua, cin cin. Sì, ancora così, aspetta, guarda. Buona Pasqua, buona Pasqua, buona Pasqua, buona Pasqua, il mio bicchiere è già finito. Buona Pasqua. Qua senti bene se ve la faccio così? Dai dai! Guarda lì! Si comincia a ragionare! La foto! La foto! Buona Pasqua a tutti! Buona Pasqua! Basta me ne esco! Vogliamo vedere se è venuto a fare qualche foto? Niente una! Ma quanto è buono questo prosecco quando c'è il setto! Possiamo mangiare qua noi? Sai che dopo 5 minuti vuoi scappare? Dal sole! Fa caldissimo! Però se volete posso abbassare un pochino! Ognuno si fa il piattino! Che spettacolo questo prosecco! Lo sapete!